Gatto, fai la pecorella? Bruchi l'erbetina? Bruca? Il tuo amico blu lì? Anche lui fa l'erbetino. Bruca, bruca! Allegra con bricola. Treme. No, blu, no. Un'altra nutria. Quella è più grossa. L'altra è un po' più piccolina. No, Tato. Lascia star la nutria. No, Tato. Vieni, Tato. Sì, le lasciamo andare un po' lontani. Poi le richiamiamo. Tato! Tato! Andiamo! Blu! Bravi! Bravi! Bravo, blu! Vieni. Dai. Bello di scorassare. Felici. In pace. Guarda, guarda. Guarda, uno si fianca l'altro. Galileo. Guarda, guarda. Guardate a guardare. Guarda, guarda. Dai, dai, dai Dai, dai, dai Dai, dai, dai Dai, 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 dai Dai, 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 dai Dai, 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 dai Tato Tato Oh No, basta, giù, eh Dai, dai, dai Oh Qua Qui, andiamo viene il blu, vila si, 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 si no, no, no no, no, no no, no Tato, andiamo bravi